astrantia maggiore nome scientifico astrantia maior appartiene alla famiglia degli appiaceae o umbrelliferae è una pianta erbacea perenne eretta alta fino a un metro glabra e dai piccolissimi fiori a forma di ombrella noi cittadini dobbiamo conoscere tutta la flora e la fauna tutte le piante e gli animali per difendere la natura l'ambiente e tutelare la biodiversità il nome del genere astrantia deriva dal latino aster che significa stella in riferimento all'involucro con le bratte aperte a forma di stella il genere astrante è un piccolo genere circa mezza dozzina di specie della quale due sono spontanei in italia la astrantia maggiore e l'astrantia minore un tipo di pianta montana ed alpina dell'europa meridionale pirenei carpazzi balcani ma presente anche nel caucaso fino all'anatola in italia è comune sulle alpi nei prati grassi montani o ai margini dei boschi o presso i rivi generalmente sul calcare meno frequente sugli appendini centro meridionali altitudine di preferenza dai 600 ai 2300 metri sul livello del mare quindi vi faremo vedere un bel video su questa pianta naturale siamo a branzi in alta val brembana nel parco delle oroglie troviamo questa bella area naturale con tante piante tanti fiori veramente molto interessante poi troviamo questa bellissima pianta naturale nel testo del video troverete la descrizione di questa bella pianta a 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti